Per solidarietà con il situazionista Fulvio Abate di David Ruti che è stato censurato da YouTube per aver cantato Un'estate al mare di Giulio Russo abbiamo deciso, ho deciso personalmente di esibirmi in una uguale esibizione davanti a questo gentile pubblico che è l'unico che sono riuscito a trovare e che comunque è a pezzo ad esibizioni canore e musicali ben più degne di questa mia presente che è soltanto dimostrativa e più solidarietà. Eseguirò per voi Un'estate a mare, al mare di Giulio Russo e Franco Battiato. Per le strade mercenarie del sesso che procurano fantastiche illusioni senti la mia pelle come vellutata ti farà cadere in tentazioni per regalo voglio un harmonizer con quel trucco che mi sdoppia la voce questa estate ce ne andremo al mare per le vacanze un'estate al mare voglia di remare fare il bagno all'arco per vedere da lontano gli unbelloni ho volto un'estate al mare ai le piacciono ho volto un'estate al mare